La serata andava alla perfezione, mio amor. Ci godevamo una romantica cena messicana. O Calimex. O Calimex italiana. Non so che tipo di cucina sia, ma il nostro tempo ci è stato portato via dal nemico del romanticismo. Io odio i gruppi, gruppi. Non sono romantici gruppi. Siamo troppi a dividerci questi nachos. Se manca l'intimità, non è colpa mia. Hai 2000 amici e nessuno va via. Io sognavo passioni, sensualità, ma tu mi hai spezzato il cuore a metà. Salsa, burritos, taquitos, guacamole, pizza. I gruppi, gruppi, non danno una mano alle coppie. Io odio i gruppi e di cavalli al mare. Si raccontano storie che non hanno senso. Non capisco mai la loro ironia. Ero esclusa e allora ho detto: avevo un amico che si chiamava Jeff. Ha preso dei funghi cattivi e si è buttato giù dal dormitorio. Io odio i gruppi, gruppi. Dobbiamo uscire da soli. Ma che spreco, non posso mostrare il seno. C'è qualcosa che sta facendo. Ehi, ti va di bere una cosa al bar? Ok. Bene. Balla, balla, balla come un espagnol. Arriva, balla, balla, balla come un espagnol. Arriva, balla, balla, balla come un espagnol. Andiamo a Guadalajara, a Cagliari. Ma non è in Messico. Fatti mancilada di manzo e taco. Salsa verde, cheesecake, pane tamale. Rume, margarita, taco e ragù. Lo chef conosce la cucina messicana. Qui siamo troppi. Ci servono piatti doppi. Ma dico, sono io la pazza. So che ci sono persone di origine ispanica che lavorano in questo ristorante. Qui siamo troppi. Non si sentono offesi da questa bastardizzazione della cultura? Sono solo io? Magari sono perché io. Perché hai portato gli amici? È solo che sento che sto impazzendo in questo ristorante. Qui siamo troppi. E a Orlo che temo maste andar con il gruppo. È il cuento. Ecco.